Presto, vestirci, farei col presto, arrivare a scuola in presto, macitar tassa, po, assa, assa, fortuna che ho dormito vestito, quei vestiti sono ok, primo tempo, mettiti i miei, aspetta, non riesco a lo cocare, va, ha funzionato, dare snuffa, è rare, va, ha funzionato meglio di quanto pensassi, stai perdendo tempo, dobbiamo scuspare, sparma il dentifricio sul tuo cartone animati e fa, metti avanti costa, fammi la doccia con latte, oh sì, oh sì, da l'ora, Alloca, scoda, limarami la doccia con latte, oh sì, oh sì, darwin, è sabato, O da bai abato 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 O da bai abato